Oggi andremo ad effettuare un'estrazione con la Delter Coffee Press. Questo perché ho in casa un caffè dal quale vorrei estrarre molta dolcezza e questo sistema me lo permette grazie al fatto che tra il macinato e l'acqua di infusione vi è una membrana in gomma che tiene separati l'acqua e il caffè nelle fasi dell'estrazione in cui non viene esercitata alcuna pressione da parte del barista. Per la ricetta di oggi utilizzerò 12 grammi di caffè. È un caffè proveniente dal Congo, processato con un metodo lavato. E 200 grammi di acqua preriscaldata a 92 gradi centigradi. Prima di procedere con la macinatura del caffè, andiamo a sciacquare il filtro in carta che viene dato in dotazione al momento dell'acquisto della Delter Coffee Press con dell'acqua calda. Lo lasciamo sgocciolare e nel frattempo andiamo a macinare il nostro caffè. La granulometria che utilizzo è una granulometria che è una via di mezzo fra la macinatura per l'espresso e quella del V60. Vado a inserire i miei 12 grammi di caffè nella parte inferiore della Delter Press. Ora non mi resta che agganciare il filtro e posizionare la mia Delter Press su un server. Tolgo il cappuccio e adesso ho due opzioni. La prima è di utilizzare la bilancia, la seconda di affidarmi alle tacche che sono presenti sulla Delter Press. Vi assicuro che sono molto veritiere. Io però, per sicurezza, utilizzo la bilancia e andrò a versare all'interno della mia Delter Press esattamente 200 grammi d'acqua. Mi raccomando, in questa fase non accendete il timer, in quanto l'estrazione non è ancora iniziata. Ora rimetto il coperchio e decido di effettuare una preinfusione con 50 grammi di acqua e la farò durare 30 secondi. Come faccio a saperlo? Mi basta alzare lo stantuffo fino alla tacca dei 50 e successivamente pressare. Ovviamente nel frattempo faccio partire anche il timer. Attendo 30 secondi e vado a estrarre altri 100 grammi di acqua. Ora attendo fino allo scadere del minuto e 30 secondi per estrarre i successivi grammi di acqua che mi mancano, che saranno quindi 50 grammi. È passato 1 minuto e 30, prendo tutta l'acqua che mi rimane e finisco la mia estrazione. Una volta terminata la pressatura, il mio consiglio è quello di rialzare ancora un paio di volte lo stantuffo in modo da accertarci di aver utilizzato tutta l'acqua presente nel cilindro. A estrazione ultimata, non ci resta che assaggiare. Missione compiuta. Il mio caffè è davvero molto dolce adesso. L'acidità iniziale è molto gradevole e lascia spazio poi a un'esplosione di dolcezza che ricorda proprio il cioccolato. Davvero molto buona. Voi che ricetta mi consigliate di utilizzare con la Delter Coffee Press? Scrivetemelo nei commenti. Nel frattempo, buona estrazione!